Sembra tipo Kerry lo sguardo di Satana. È tremendo. Però ti Tremendo. sta bene. Sì, è vero, ti sta bene, però Ce la è faccio da horror. morire, mi Vuoi, sento vuoi vederti, vuoi all'inferno. vederti? È te. Esatto. Mamma cara, È una roba ok, tremendo. terribile. Se no. Ciao. Ciao Giorgio, oggi c'è la finale degli europei, al bar stanno sistemando tavoli, proiettore e io sto indossando la mia camicia fortunata, non che io sia superstizioso, anzi, so benissimo che indossare o meno questa camicia non influenzerà in nessun modo l'andamento della partita, ma dov'era quella frase? Ah, eccola. In queste situazioni l'illuminismo decade perché sostanzialmente io Come, devo mantenere. come giustamente dice l'amico Raul Bova, il primato della ragione scompare in queste occasioni ed è meglio, perché la ragione ha ragione su tutto, però non è divertente. Ed è importante anche divertirsi e a volte per divertirsi bisogna, non dico spegnere, ma quantomeno sopire leggermente la ragione, di modo da potersi godere questi rari momenti di euforia nazionale. Certo, poi quando subisci gol è un pugnettino nello stomaco, c'è sconforto, sfiducia, ma d'altronde non ci potrebbe essere godimento per qualcosa senza la paura di perdere quel qualcosa. E quindi il fatto di essere emotivamente investiti ci rende anche più fragili verso tutte le piccole delusioni, ma di cosa sto parlando? D'amore o di sport? Di fatto ho questo nodo allo stomaco che non riesco a capire come possano mangiare in questo momento, è veramente un mistero. Comunque Giorgio, noterai che non sto sventolando i quattro mori come al mio solito perché c'è un problema. Una cosa che non avevo considerato è che la bandiera della Sardegna ha come sfondo la croce di San Giorgio ed è quindi estremamente simile alla bandiera dell'Inghilterra. Mi è molto difficile quindi fare il tifo senza sembrare una persona che invece è venuta qua solo per disturbare e fare il tifo per la squadra sbagliata. Allora, adesso abbiamo finalmente pareggiato, ma mancano pochi minuti alla fine. Col pareggio vuol dire supplementari e poi rigori. C'è tensione, c'è tanta tensione. La tensione è veramente tanto alta. Meglio spegnere. Punizione fischiato? No. Sì, punizione. Non avrei spento, era giusto uno scherzo. Non avrei mai spento, perché se perdiamo, pazienza, ma se vinciamo, che spasso. Perché durante queste partite abbiamo esultato, abbiamo riso, abbiamo pianto, ma soprattutto abbiamo riso. Ed è bello ridere, è divertente. A proposito di cose buffe, la vedi quella schermata blu? Vuol dire che non arriva più il segnale del decoder. Quindi sono iniziati i supplementari, ma noi siamo all'oscuro di quello che sta succedendo. Cioè, all'oscuro no, al blu. Allora, sì. Cioè, in realtà io personalmente vedo più unità in questi momenti che in qualunque accidenti di pubblicità della Benetton o Mettiamola così, io ho sempre provato una sorta di invidia nei confronti degli statunitensi e del loro attaccamento alla bandiera, del fatto che la sventolino con orgoglio e che siano in generale fieri di essere statunitensi. Noi invece solo durante le partite della nazionale. Allora, sai che ti dico, Giorgio? Siamo 3-2, quindi se adesso il nostro portiere para, abbiamo vinto. Dicevo, ma allora se le partite di calcio possono essere il viatico per una maggior coesione nazionale, allora dico forza, forza, forza azzurri e cerchiamo di godere il più possibile di questi rari momenti di euforia nazionale. La parata. Abbiamo vinto, abbiamo vinto. È bello vincere.
Cos'è che dicevo prima? Ah sì, euforia nazionale, che è un'euforia a suo modo sana. Cioè, dico a suo modo perché sì, c'è assembramento e stiamo tutti urlando e vedo tanti abbracci, tutti congiunti? Dubito. Ma se c'è un momento, uno, durante il quale intravedo il senso di chiudere un occhio e sopire il primato della ragione, è proprio questo. Tanto non è che ricapiterà a breve un'occasione di questo tipo, non prima di 2 anni, minimo. Senza di te, e allora io quasi quasi prendo il treno e vengo da te. Poi ovvio, si può tranquillamente godere di questa euforia senza farsi bagni di folla e Giorgio, complimenti se tu ci sei riuscito, ma io non ce l'ho fatta. Chissà, poi tra qualche giorno farò il tampone e scopriremo quanto caro avrò pagato questo spasso. Speriamo poco. Insomma, Giorgio, grazie per essere stato con me fino adesso. Ho parlato più del solito, quindi mi fermo qui. Noi ci vediamo settimana prossima. Se invece non sei Giorgio, ti invito personalmente a diventare Giorgio iscrivendoti al canale, così insomma, per scoprire cose nuove, stare insieme. Dai, ciao!